ti è mai capitato di guardare i tuoi denti allo specchio e pensare che fossero più lunghi ti sembra che il tuo sorriso non abbia più la stessa lucentezza di un tempo i tuoi denti sono più sensibili tutte queste cose possono accadere quando le gengive coprono meno i denti lasciandoli esposti e apparentemente più lunghi questa condizione è nota anche come retrazione gengivale è uno dei problemi più comuni negli studi dentistici soprattutto perché influisce sull'aspetto dei denti e provoca fastidio quando si mangiano determinati cibi chi pensa che la retrazione gengivale sia dovuta alla mancanza di cure dentistiche si sbaglia anche le persone con una buona igiene orale possono sviluppare questo problema la retrazione può verificarsi a causa di diversi fattori come tecniche di spazzolamento errate ad esempio spazzolamento con troppa forza fattori ereditari cattivo posizionamento dei denti e malattie parodontali nel video di oggi ti mostreremo alcuni dei migliori rimedi casalinghi che possono aiutarti a prevenire e trattare la retrazione gengivale aloe vera grazie alle sue proprietà anti infiammatorie l'aloe vera può ridurre l'infiammazione delle gengive e persino aiutare a ripararle le sue proprietà antibatteriche possono anche aiutare a combattere le malattie parodontali una delle principali cause della retrazione per ottenere questi benefici devi far scorrere un po di succo di aloe vera in bocca per qualche minuto e poi sputarlo puoi anche usare un dito per strofinare il gel di aloe vera sulle gengive lasciarlo agire per 30 minuti sputarlo e poi sciacquare la bocca ripeti queste procedure almeno due volte al giorno tè verde il consumo regolare di tè verde è stato associato a una diminuzione della malattia parodontale secondo i ricercatori giapponesi il tè verde contiene antiossidanti che possono ridurre il sanguinamento e il gonfiore oltre a rafforzare la tenuta delle gengive sui denti puoi bere da una due tazze di tè verde al giorno per prevenire la retrazione gengivale e combattere le malattie parodontali chiodi di garofano i chiodi di garofano sono stati utilizzati per secoli per trattare il mal di denti le loro proprietà antibatteriche e anti infiammatorie combattono i batteri che causano le malattie parodontali e altri problemi dentali puoi preparare il tuo collutorio ai chiodi di garofano aggiungendo sei gocce di olio di chiodi di garofano a una tazza di acqua tiepida usa questo collutorio due volte al giorno per ottenere i migliori risultati possibili infine ma non per questo meno importante anche la dieta gioca un ruolo importante per la salute dei denti chi ha una carenza di vitamina c può avere problemi alle gengive come gonfiore e sanguinamento in questi casi si consiglia di mangiare cibi ricchi di vitamina c o di assumere integratori di vitamina c naturalmente non dimenticare che questi rimedi naturali sono efficaci solo se abbinati a buone abitudini di igiene orale se hai accumulato placca e tartaro sui denti la cosa migliore da fare è recarti da un dentista che potrà pulire efficacemente i tuoi denti